Stai dando proprio spettacolo, Vice. Speciale. Hai un bel coraggio a presentarti così. Troppa gente vede l'Eden's Gate e si volta dall'altra parte. E chi non lo fa ne paga le conseguenze. Mio padre è stato uno dei primi ad affrontarli. Quando arrivavano gli Edeniti a rompere le palle, papà si metteva al volante del suo bestione e li cacciava dalla città. Era innamorato di quel camion. Lo chiamava il Widowmaker. E quegli stronzi l'hanno rubato una settimana prima che morisse. Merda, vuoi farli incazzare sul serio? Riprenditi il Widowmaker. Fai vedere alla setta che non abbasseremo la testa. E dai alla gente un motivo per festeggiare. Lo guardano a vista all'impianto di stoccaggio a est. Ma credo che tu sia la persona giusta per recuperarlo. Wow, è il miglior gioco che abbia mai provato. Se ne prendano polsere. Costi quel che... Della paura, della rabbia. Presto l'Eden's Gate avrà tutti. Stiamo avvicinando sempre di più alla... Gli salto alla gola! Cosa succede? Vediamo cosa salta fuori! Era fuori da quell'edificio! Muoviamoci! Scoprite cosa è successo! L'ho visto un minuto fa! La puzza del tuo peccato è ovunque! Sì, sono pronto.
va contro adesso. Falli pentire di essere nati. Mio padre ci ha montato dei cannoni. Non fare il timido. Fuoco a volontà. E suona il clacson quando lo fai, così so quando esultare. Sarebbe fiero di te per come guidi quell'affare, Vice. Ora riportalo a casa a Falls End. Eccoti! Non l'hai rovinato troppo, vero? Devo ammettere, Vice, che vedere il camion di mio padre fa riaffiorare tanti ricordi. Stavo qui ad aspettarlo tutte le volte che tornava, così, salutandolo con la mano.
Hai senza dubbio la grinta per guidarlo e soprattutto hai il cuore. Saresti piaciuto a mio padre. Se hai bisogno di usare il Widowmaker, non devi neanche chiederlo. Nel frattempo, io terrò le orecchie tese. Se sento qualcosa per cui valga la pena scomodarti, ti faccio sapere. Grazie ancora, Vice. Trasformerai completamente il suo letto. Ho delle notizie per te. Non sai quanto sia bello essere di nuovo a Falls End. Sono contento che tu voglia aiutarci ancora. Abbiamo bisogno di te. Come vedi, John Seed sta facendo soffrire tanta gente e francamente non riesco a stargli dietro. Questa gente ha bisogno di me. Sono sulle mie spalle ora. Ma questo vuol dire che tenere d'occhio la resistenza è diventato più difficile. Quando ti capita, vai a est e dai un'occhiata ai nostri alla fattoria dei Woodson. Non ho loro notizie da un paio di giorni e la cosa mi preoccupa. Non possiamo permetterci di perdere neanche un combattente. Grazie per l'aiuto. Falls End Rocchiani dell'Eden's Gate Sono il sono parroco state Jerome. esaurite. Se vai dalle parti della fattoria dei Woodson, fai attenzione. Gli Edeniti uccideranno gli ostaggi se ti vedono. Devi attaccare senza farti notare. Solo così sopravvivranno. Non avvicinatevi troppo! Vi consiglio di scappare! Arriva il castigo! Non so più che pesci pigliare! Non muori adesso! O brucerai nel collasso! Presto macelleremo questi legni. Non riesco nemmeno a guardare. Dovrebbero aiutarci. Le abizi dell'inferno vi attendono! Non volevo fare il babysitter. Lo ritengo sì, potrete farlo. Quando vedranno ciò che resta di voi, gli altri peccatori capiranno da che parte stare. Cioè con il padre! Accogliete il padre a braccia aperte! Accettate il suo dono! Un grande falò visibile a tutti i vostri amici peccatori! Ora so di aver sentito qualcosa. Muoviamoci! Wow! Il nemico è più in alto di noi! Copritevi! Di nuovo! Non vedo il bersaglio! Vuoi una morte? Una morte veloce! Ricaduto! Attenzione! Castarola! Via di qui! Il tuo corpo brucerà in guarda che mossa! Non vi dai di vedere il collasso!
Azioni come questa tengono viva la resistenza. Sono tutti più motivati oggi grazie a te. È come la storia di Davide e Golia. Stai infondendo coraggio a tutti noi. Continua così. Vice, sono Mary May da Falls End. Volevo solo dirti che stai facendo un ottimo lavoro. Ma quelli dell'Eden's Gate non sono tipi da starsene con le mani in mano. Quando attacchiamo, loro contrattaccano più forte di prima. John giocherà tutte le sue carte per fermarti. Elicotteri, convogli armati. Cazzo, forse persino i prescelti, i soldati d'élite della setta. Sono pericolosi, Vice. Stai in guardia. Vuoi combattere contro la setta, giusto? Vice, mi senti? Abbiamo un problema. La setta vuole riprendersi le strade e ha sguinzagliato una specie di monster truck che chiamano il Revelator. È una sorta di carro armato. Sta per incrociare una pattuglia della Resistenza. Devi andare a dargli una mano subito. Non possiamo fare finta di niente! Cazzo di convoglio ha superato come niente il posto di blocco. Era inarrestabile, cazzo. Grazie, Aveva Vice. stato tutto. Quell'incubo motorizzato ci ha travolto come se niente fosse. Vai a controllare l'altro posto di blocco. Presto! Non posso credere che tu ce l'abbia fatta. Non riusciremo mai a sdebitarci, Vice. Le nostre strade sono nuovamente sicure grazie a te. E Ire, fatti sentire se hai voglia di parlare. Stammi bene, Vice. Dentro di noi ci spinge a compiere gli atti più indicibili. Conosco la forza che ti spinge, la conosco molto bene, ma io posso aiutarti, Vice. Posso lavare via i tuoi peccati, purificare la tua anima. Sarà arduo e doloroso, ma ne varrà la pena. I miei uomini verranno a prenderti, ti porteranno da me. Non resistere, perché più resisti, più dura sarà la purificazione. Porca puttana, ragazzo! Hai rovinato la festa a John. Ora ti darà addosso con tutto ciò che ha. Tieni gli occhi aperti. Passo e chiudo. Si apre la caccia al Vice. Non uccidetelo, usate un colpo al gaudio. Il Vice ci serve vivo. Basterà un colpo al gaudio.